Vedi, qua ho aperto Qua ho aperto in bestialito L'occhio, guarda Ma che forza Ah, maledetti Ieri io, a un certo punto Alle 1 e mezza, 2 Dico, sai che c'è? Mi metto a guardare un film, collaudo il divano E mi metto Un film tranquillo La notte del giudizio, mi che paura Quello lì, quello lì dove si ammazzano L'unico giorno dell'anno E quindi ci mettiamo a sto film qua Che è un po' Un film di un po' di strizzo E tra l'altro Quei jump scare Tipo Tipo così, Mario A un certo punto Dopo mezz'ora Di film, che erano comunque le Due e mezza Due e venti, una cosa così La Sara Cinesca era giù Io ero qua bello Collaudante E iniziano Boom, boom, boom A dare dei colpi alla serranda Bam, bam, bam Ma forti Quei calci Che tanto Anche mi spaventavo Che ero nell'atmosfera del film Ti viene comunque un po' di caga Però Uno, due Tra i soliti ricoglioniti A un certo punto però succede Che ciclicamente Ogni Tre, quattro minuti Bamba Ma forte Forte da dire Un Anche perché poi il palazzo Chezzano Al quinto Al quinto Io mi alzo Tutto 4-4 Tutto Da ninja Guardo Mi affaccio di qua Tiro solo la cosa E vedo due bambinetti Uno alto 1,20 Non so pesare 20 kg Un altro Un po' più alto Cosa da 30 Che erano lì E quindi li ho visti E allora Apro un po' Dico Venite qua Se avete coraggio Ci sono Venite Se dovete fare qualcosa Ditemelo adesso E ovviamente Niente Nei bambinetti Del chezzo Neanche hanno avuto L'intelligenza Di non farsi vedere Perché erano qua dietro Infatti adesso Voglio vedere Dalle telecamere Se si vede meglio Infatti adesso Andremo a fare L'analisi Delle botte Dei bottamenti Quindi adesso Andiamo a fare Prima questa analisi Perché poi Arriveremo All'ultima parte Dove ci sarò io Che parlo con la polizia Quando c'erano Dopo la terza volta Io faccio la finta Di chiamare la polizia Faccio la finta Quindi sei snitch Se ho fatto la finta Probabilmente Perché non lo so Vabbè Comunque Non dico neanche Dico ragazzi Muto un attimo Il microfono E faccio una finta Di una chiamata Per mettergli Un po' paura Però non ho detto Né poi Quando sono tornato Ho chiamato la polizia Ho detto Spero che rimangano Qua fuori Sono fatto Quella scioletta lì Eccoli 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 che scappano Eccoli Eccoli Sì sono loro Sono loro Due e tre zone Beccati Beccati Due e tre zone Anche col viso Col viso Devo solo cercare Di andare più indietro Un po' più lentamente Si potesse Merda Qualcuno si può Passavano così Di continuo Sì Non domani Due e tre zone Venti No qui Sono già andati Sì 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 Due e tre zone Forse solo lui Il viso Con il Devo beccarlo meglio Il viso Così non mi dicono niente Proprio dei geni Forse Dopo questa botta qui O non so se è la prossima Comunque io ho detto Ma basta Quindi ho preso Non ho detto niente A voi Sono andato di là Mi sono messo le scarpe Ho preso le chiavi Sono uscito Esco E avendoli visti Prima sbirciando da qua Avevo capito Un po' le fisionomie Almeno Quindi guardo a sinistra Non li vedo Guardo a destra E in fondo Quasi ormai alla chiesa Vedo sti due qua Quindi inizio Ad andarli incontro Loro non mi vedono Però loro comunque Camminavano Allora inizio a correre E loro Si girano per sbaglio Probabilmente Non se aspettavano neanche Che io potessi essere lì Però vedono uno Cioè come 200 chili Che corre Un muflone E allora iniziano a correre E io ovviamente Non li Buonanotte Non li prendo più E camminano Io gli urlo Conigli Un po' le le colli Conigli Venite qua Siete in due Venite qua Se avete il coraggio Conigli Cosa che non avevano senso Dire ovviamente Tutti che mi guardavano male Io col fiatone Fa ridere Fa ridere Fa ridere Quando torno Torno ormai ero quasi di nuovo qua Loro sono tornati Dunkel Dunkel Io li vedo di nuovo Acceccato dalla rabbia Inizio a correre di nuovo Dietro E loro corrono Come i bambini Bambini del cazzo Venite qua Con il cuore in mano Comunque vabbè Poi torno Forse Ah no Torno e decido di aprire Almeno non danno più i calci Cioè almeno li vedo Se arrivano E Quando apro Dopo Comunque Quei venti minuti Che hanno aperto Non succede più niente Al momento Queste sono anche un po' cagate Che cosa è venuto a rincorrerci Quindi Magari non ha detto Aspetta un attimo Va prima di fare ancora qualcosa E Quando vedo un ragazzo Che cammina Era tutto incappucciato E ho detto Vuoi vedere che è uno di questi? Allora mi sono alzato Sono andato a vedere Mi affaccio Ed era il mio amico Che abita qua sopra Quello ragazzetto Che arriva sempre Mentre lui era lì Che io vedo che arriva La polizia arriva E lo ferma E gli dice Ehi tu E dove vai? E lo dice No abito qua Allora poi gli ho detto No ma lo conosco Se lui abita qua E Allora gli vado incontro Per salutare sto ragazzo Qui Qui sopra Non so Gli faccio la battuta Ho detto Finalmente t'han preso Non so di cosa del genere E E uno dei poliziotti Dice Ah ma tu sei al 32? E io ho detto Sì Perché ci hanno chiamato Perché sbattevano La serranda E quindi qualcuno Comunque aveva realmente Poi chiamato La polizia E stava facendo Un po' la ronda E Io gli ho detto No ma comunque Io non mi chiamo Perché sei stronzato Non mi sembra E loro No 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 Chiamaci Perché tanto noi siamo sempre A fare le ronde Così quindi non è un problema E comunque Gli ho ringraziati La storia è finita La storia è finita Vabbè però c'era Nel racconto c'era Corsa Polizia E Si è messo a rincorrerli Rincorso Mi sono messo a correre Io No Dai diciamo che Giocavi Alla schiapparello Con due bambini Sì Si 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 Però i bambinetti Non pensano I due e mezza di notte Si avranno Qui 16 anni Vabbè li vedi Cioè ma i genitori Dico io Cosa fanno Ma questo è il polizia Non lo so No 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 Però effettivamente Il giallo Sono le cose Che si vedono Cioè il giallo E il movimento Eccoli qua Eccoli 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 Piedi Piedi Ah qua si sono pure fermati Qua Questa si vede Minchia ma questo sai chi è Questo sai chi è Questa è la La conosci tu Ah ho capito chi è Quello che l'ha sfondato Pure il cesso E lui E' vero E lui Qua si vede Ma scusa Se lo ricordi Quei ragazzi Sono messo a giocare Sono quelli che Ha invitato un uomo Sì no Lui non gli ha invitato Vabbè Ma che succede Ma li conosco Cioè uno Eppure è andata a cagare Davvero Sì Quello Sì sì Quello lì Vabbè almeno Sì Vabbè almeno Sì No ma questo ragazzetto qua Mi dispiace Mi dispiace perché Mi dispiace perché È venuto È venuto più volte All'inizio faceva casino Poi si è pentito E' venuto Scusa Sono cresciuto E infatti poi Le ultime volte Venivano tranquillissimo Non mi ha fatto problemi Anzi le ultime volte Ha cagato pure Per farvi capire E adesso però È arrivato così Eh no mi dispiace Sai quando ti Che ne so Ti arriva il ladro Vedi le telecamere E poi ti accorgi C'era anche i genitori Che le fanno uscire A questa zona Ma questi C'hanno 15-16 anni Ho le prove Ho le prove Non mi avrete mai Non mi avrete Vi scopro Sherlock Aduncol Se fate le marachelle Verrete puniti E incarcerati Marisa Io ieri Quando l'ho vista in sfuggita Mi sembrava questo qua Che poi ho confermato Adesso col video Però sai Quando lo vedi per un secondo Poi lo vedi Uno di spalle Che lo insegui Non è invece lui No No di spalle Non è Potevo pensare Che potesse essere Quello lì Però porca puttana Adesso che ho le prove Magari che tutte volte Ti vuole dire pure Tancu Scusero io Perché ti ha messo il cuore E ho detto Meglio scappare Perché ce ne andiamo Eh mi sono fatto una cosa Che sarà mai No ma infatti Però Più che altro Per il vicinato È solo Non è che Vicinato Perché poi Io adesso Questa la prenderò Io se Se incontrassi Se volessi far davvero Lo snitch Appena c'è una pattuglia Dico scusate Guardate Quando incontrate Questo qua Sappiate che fa Ste robe in giro Magari una segnalazione Cina Quando lo fermano Gliela fanno Però Proprio a essere Pignoli Giusto Magari In carcere Qua sono sbuccato fuori Vedi Scappa Sbuccato fuori Sbuccato fuori Sbuccato fuori Sbuccato fuori Sbuccato fuori Sbuccato fuori Bambini Ma venite Se avete I coglioni Conigli Conigli Vecchi Sbuccato fuori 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 Sbuccato fuori